Grazie a tutti C'è quasi da sentirsi donna eh Fabio Qui abbiamo la famosa batteria di Fabio Getti Fabio Getti da quanti pezzi hai costituito il suo setup? Cabba non metterti davanti al signor Getti Porca troia Nove pezzi? Mi giura vero che non li ha contati ora per farmi contento? No Faccio basta plagiare canzoni Oh ragazzi Paccio e il suo pazzo non stanno in inquadratura Paccio lo metti giù quel cazzo di basso di merda e ci riposiamo un attimo per favore ti prego Ma come mai sto plagio dalle mie battute? Oh là Paolo finalmente si tolto gli stivali di Pips Ciao Pippo! Ciao Brutto! Non so, non so, non so Ehi Brutto! Sei clara bene? No, non so, non so Bella, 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 bella Bella Eva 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 v stripes la 펜 la 5 족 가족 i lonic x 6 Che il capo di chiara è il reggae! Che cosa so? Non lo prenderai! Che il capo di cui non lo vince! Si! Lo sei già piantata da fare la poppa Cappa! Si che fa! Oddio! Pappa! Vero! Pippa nella cuccia la foto di Cappa! È vero! Si fa le scade! È vero! È vero! Grazie a tutti